Piove un minuto ma è quanto basta per lasciare quelle fastidiose goccioline di polvere sulla carrozzeria dell'auto che avevamo appena portato a lavare? Il simpatico passerotto decide di farci una sorpresina mentre aspettiamo la suocera in aeroporto? Con Arexons Acqua Zero la mancanza d'acqua o di tempo non è più un problema. Agitiamo il flacone, spulziamo Acqua Zero e rimuoviamo lo sporco alla perfezione con un panno mille usi tipo Witsy senza bisogno di risciacquare. Acqua Zero lava, lucida e protegge la carrozzeria in pochi istanti e senza acqua. Acqua Zero, lavi l'auto con zero acqua.